Ciao ragazze e ragazzi, la pupa, il secchione e viceversa. Vediamo chi è la coppia eliminata della quarta puntata. Le coppie che si sfidano per rimanere in gara sono l'ultima in classifica, i viceversa Marco e Maestri, e la coppia Angelica e Mazzoni, che non è riuscita a convincere Alba Varietti al Syntony Test. Le due coppie giocano per rimanere in gara per un montepremi finale di 20.000 euro. Si sfidano in un bagno di cultura, con domande appunto di cultura generale per quanto riguarda i pupi e domande più frivole per i secchioni. Domandona per la secchiona Maestri. Gli viene mostrata una foto con un personaggio femminile noto della TV. Lei sembra non aver la più pallida idea di chi possa essere, ma non si abbatte e la butta su Loredana Bertè. Ed ecco che Gemma Galgani viene scambiata per una cantante. Andiamo al pupo Marco. Altri due personaggi per lui da indovinare. Il primo, senza alcun dubbio, è Cristiano Malgioglio. È il momento di indovinare il secondo personaggio. Lui non sa proprio chi sia e nonostante gli aiutini, ecco che Gheddafi, mi sembra, viene scambiato per Mike Bongiorno. Ma intanto Alba Varietti inorridita afferma che non vorrebbe mai conoscere i suoi parenti. Le domande continuano e la coppia ad avere la peggio sono Marco e Maestri, che vengono eliminati. Quindi il bagno di cultura è vinto da Angelica e Mazzoni, quindi li rivedremo presto nella prossima puntata. Un vero peccato per i nostri viceversa, Marco e Maestri. Erano entrati la scorsa puntata e già devono abbandonare il programma. Effettivamente non mi piacevano tanto, anche tra loro non c'era nessun feeling. La mia coppia preferita? Proprio Angelica e Mazzoni. Forza ragazzi, io tifo per voi. Invece, qual è la vostra coppia preferita? Commentate. Io adesso vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!